10 delle frasi più belle di Friedrich Nietzsche Dio è morto Dio resta morto E noi lo abbiamo ucciso Come ci consoleremo, noi assassini fra gli assassini? Chi ha un perché per vivere può supportare quasi ogni come? Non esistono fenomeni morali, ma sono interpretazioni morali dei fenomeni. Ciò che non mi uccide mi rende più forte. Bisogna avere il caos dentro di sé per partorire una stella danzante. L'uomo è qualcosa che deve essere superato. Quando guardi a lungo nell'abisso, l'abisso ti guarda dentro. La vita senza musica sarebbe un errore. Il destino degli uomini è fatto di momenti felici. Tutta la vita ha, ma non i momenti. E quelli che furono visti danzare furono giudicati pazzi da quelli che non potevano sentire la musica. Non si è mai paghi di imparare ciò che è stato sempre conosciuto.